Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, amico E ora che via la squinta fede Le cose ci invia dell'Ave del Cielo Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria Ave Maria Ave Maria Grazie.